Forse un mattino andando in un'aria di vetro, arida, rivolgendomi, vedrò compirsi il miracolo, il nulla alle mie spalle, il vuoto dietro di me, con un terrore da ubriaco. Poi, come su uno schermo, si accamperanno di citto alberi, case, colli, per l'inganno consueto, ma sarà troppo tardi ed io me ne andrò zitto tra gli uomini che non si voltano col mio segreto.